Previsioni per oggi al mattino in pianura alternanza di sole e nubi sparse in montagna alternanza di sole e nubi sparse nel pomeriggio in pianura cielo sereno o poco nuvoloso in montagna cielo sereno o poco nuvoloso. Previsioni per domani al mattino in pianura cielo sereno o poco nuvoloso in montagna cielo sereno o poco nuvoloso nel pomeriggio in pianura cielo sereno o poco nuvoloso in montagna schiarite ma con velature.